Ah, c'è una nuova challenge! Quattro colori, blu, verde, giallo e rosa! Iniziamo la challenge! Faccia! Non va bene! Cosa è successo? Abbiamo quattro vermi colorati! Arrivano! No, è il momento di chiedere aiuto ad Alex! Ha decisamente bisogno di aiuto! Alex, dove sei? Oh, verde oppure blu! Alex, ho bisogno del tuo aiuto! Cosa? Cos'è successo? E ne basta! Alex, guarda! Ci sono quattro vermi colorati nel giardino! Oh no! Oh no! Dovevo prenderli, Jason! Va bene! Andiamo! No, Alex, sono già dentro! Forza, vai! Nasconditi! Forza, forza! E adesso che facciamo, Jason? Forza, potremmo andarcene! Ok, Jason, ma fai in silenzio! Nasconditi, forza! Sono davvero! Sono davvero tutto! Sì, sono ovunque! Che facciamo? Nasconditi! Mi faccia! Corriamo! Corriamo! Io vado a sinistra e tu a destra Sì, va bene, va bene Devo nascondermi Qui non mi troveranno No, non tornerò indietro E vai, non mi hanno visto Ed è ora di prendersi Fermi, perché non mi seguite? Ok, nascondiamoci Funziona, mi stanno seguendo Li portiamoli nelle scatole Blu, verde, giallo e rosa Sì, ce l'ho fatta! Grazie per averci guardato Mettete mi piace, iscrivetevi e ci vediamo alla prossima Ciao Oh sì Oh no, ho perso Andrò a prendere del cibo Mele Alex, vorrei dell'acqua Acqua? Ok Ecco fatto, Jason Grazie Ehi, che cos'è quel suono? Ma che cosa sono? Dove sono le mie mele? Oh no, che sta succedendo? Cosa? Fermi? Pallette Wow Jason, guarda che cosa ha trovato Mamma mia, quanti vermi Jason, guarda Ho le pallette per i vermi Ok Svuotiamo la borsa Stanno diventando troppo grandi, Alex Corriamo Nasconditi dietro la porta, Jason Io mi metto qui Oh Oh I vermi stanno andando all'aperto Oh Oh, Jason Vai alla porta Vieni, forza Dobbiamo lasciare qui tutte le pallette, Jason Oh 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 Dai, Jason Oh Oh Apri la porta, Jason Apri la bene Oh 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 E ora nasconditi Nasconditi Ciao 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 Fermi Nasconditi Jason Ciao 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 Giochiamo a calcio Sì, forza, giochiamo Sei pronto? Ok Yeah Uno Due Ho fame, fratello Oh Oh Anch'io ne ho Mangiamo qualcosa Ok Ok Cibo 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 Oh Che buono Lascia Non lascia Ti prego Ma non c'è niente Lasciami provare È vuoto Ho un'idea Compriamoli al supermercato Sì Ok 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 Forza Ci vediamo al supermercato Ci vediamo dopo, amico Ciao Ma dove sono i Corn Flakes? Non li trovo Oh, guarda, sono lì Prendiamoli Io ho lo blu E io arancione E vai, andiamo Va bene Blu Blu E arancione Abbiamo i cereali Sì E vai Apriamoli Apriamoli Sono il primo Ops Jason Jason, Jason Jason, non va bene E ora è il mio turno E ora è il mio turno E ora è il mio turno Spendendo pizza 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 Cibo Cupcakes Pizza Hamburgers Che scelgo? Cupcakes Cupcakes Pizza Pizza O hamburger Se vuole un hamburger Verrà da me Ma lui vorrà un cupcake Inizierò con un hamburger Ma io ho la pizza Sì, vabbè Ma io ho i cupcakes Ehi, ciao Posso avere un hamburger? Te lo porterò Sì Ok Ecco a te il tuo hamburger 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 Ecco a te Sei il benvenuto Delizioso Ma cosa sono? Dei calzini? A me non piacciono Oh no Non mi piacciono Partameli via Questi calzini Cosa sono? Calzini? Vendo cupcakes Vado a prendere una pizza Vendo pizza Ehi, posso avere una pizza? No Ma per favore Ho tanta fame Ok, ok Siediti pure Siediti Pizza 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 Prego a te Grazie mille per la pizza Ma cosa sono? Calzini? Di nuovo? Non ci credo Oh no Oh no Oh no Oh no Sono calzini Di nuovo Aspetta Che schifo Non mi piacciono i calzini Me ne vado Ehi, posso avere delle ciambelle? Certo che puoi averle Ma dimmi un po' Ma dimmi un po' Che gusto le vuoi? Non mi interessa Ma ne voglio cinque Ne voglio cinque, ok? Ecco fatto Goditele Prego Mangiale tutte Mangiale tutte Uno Due Tre Quattro E cinque Ok Ma non sono ciambelle Sono calzini Oh guarda Sono calzini E odorosi Che schifo Non verrò mai più Ehi tu Guarda che cosa mi hai dato Dei calzini Dei calzini? Oh no Non voglio delle ciambelle calzinose Come è possibile?